La prima parte del Vangelo di Giovanni è chiamata Libro dei Segni. Vi sono una serie di miracoli compiuti da Gesù. Questo di Cana di Galilea, della liturgia di oggi, è detto da Giovanni il primo, il prototipo, il modello esemplare di tutti i segni compiuti da Gesù. Perché modello esemplare? Lo dice Giovanni alla fine del Vangelo delle nozze di Cana. Perché Gesù, trasformando l'acqua in vino, manifestò la sua gloria, cioè la sua identità di figlio di Dio, e i suoi discepoli credettero in lui. Fu la prima manifestazione ai discepoli che egli stesso aveva chiamato e che si erano messi a seguirlo. Ma che cos'ha di significativo questo episodio fortemente simbolico? Molti sono i significati. La festa di nozze certo si riferisce all'evento tra quei due sposi di cui non conosciamo il nome. Ben presto venne a mancare il vino a quella festa, la gioia si consumò in fretta, ma il brano allude anche al rapporto tra Dio e Israele suo popolo. Dio lo sposo, Israele la sposa, come avevano detto i profeti. Non hanno vino, disse la madre quel giorno rivolta a Gesù. È finita la gioia nel rapporto tra Dio e il suo popolo. C'è qualche cosa che la minaccia, qualche cosa che la compromette. Intervieni, fa qualcosa perché torni la gioia nel rapporto tra il popolo e Dio, tra l'umanità tutta e Dio. Ma Gesù sembra a prima vista sottrarsi e in maniera, così sembra, anche piuttosto brusca. Donna, che vuoi da me? Oppure, che rapporto c'è tra me e te? Che cosa ti spinge a farmi questa richiesta? Il rapporto secondo la carne e il sangue, oppure qualche cosa di più profondo? E certo Maria era spinta soprattutto dalla sua fede in Dio, dalla sua fiducia nel Figlio che aveva visto crescere, che aveva educato. Quindi si muoveva nell'orizzonte della fede. Ecco perché anche di fronte al diniego di Gesù, imperterrita si rivolge ai servitori: qualsiasi cosa vi dica, fatela. Manifesta così piena fiducia nel Figlio. E a quel punto i servi portano le 6 giare, Gesù le fa riempire di acqua fino all'orlo e l'acqua poi viene constatata come trasformata in vino dal maestro di tavola, dal direttore del banchetto. È avvenuta una trasformazione. Quel rapporto con Dio, in qualche modo simboleggiato dall'acqua, dai riti giudaici, i riti di purificazione o anche dalla legge, ora è un rapporto con Gesù all'insegna della gratuità. È un rapporto molto più forte. Gesù manifesta di essere venuto a portare la gioia di Dio. Dio vuole vivere in comunione con gli uomini e se chiede di seguire i suoi comandamenti, la sua legge, è perché ci ama, è perché sa che la via da lui indicata è la via che porta davvero al nostro compimento. Si realizza qui quanto Gesù, secondo Marco e anche Matteo, dice all'inizio del suo ministero pubblico: il tempo è compiuto, non c'è più da aspettare. Con la presenza di Gesù sulla scena della storia,
della vita degli uomini non c'è più da attendere, Gesù porta a compimento il desiderio profondo di vita, di gioia scritto nel cuore di ogni uomo e donna. Lo dirà al capitolo 10, quello del Buon Pastore: io sono venuto perché gli uomini abbiano la vita e l'abbiano in sovrabbondanza, in eccesso. Questa è la vera intenzione di Dio, chiediamo di saperla riconoscere ed accogliere.